Io sono Foglia della classe seconda. Un giorno sono un'amaca. Un giorno il tetto di una casa. Un giorno sono a cavallo. E un giorno sono razzo. Un giorno sono nave. E un giorno astronave. Un giorno sono un cappello divertente. E un giorno sono un letto che fa dormire la gente. Un giorno sono una mongolfiera colorata. E un giorno sono un'aereo che vola a macerata. Un giorno sono un aquilone colorato. E un giorno un ombrello dorato. Un giorno sono un grazioso vestitino. E un giorno una gonna palloncina. Un giorno sono pesce il mare. E un giorno sono un portiere fenomenale. Un giorno sono una maglietta alla moda. E un giorno sono un pupazzo mai rosa. Un giorno sono in mezzo alla giungla. E un giorno la chioma di un albero a Londra. E un giorno la chioma di un albero a Londra. Un giorno la chioma di un albero a Londra. Un giorno la chioma di un albero a Londra.